che capitai. A furia di vattiare e cresumare gente si sta mangiando una posizione. Don Ciccio Pasticcio, me nasci un figlio. Che famo vattia? Iaido ci vattia. Cresima, iaido ci cresima. Ma appena si arretira, aido vattio io. Cirugno la so grande malanova. Parla più piano, Rosina e Calemano. Di mano, nonni Calo, e ti porti un po' la fatica con noi una scalata. Rosina! Basta! Ora sto morendo domani mattina. Che facci? E ora passami mano e chiedimi perdono. A cui? Altrimenti ti faccio una proposta che non puoi rifiutare. E che mi fai, sentiamo? Ti scippo la testa e te la faccio trovare sopra il letto. A così appena vire ti scandi. Ma bestia così. Se sogno senza testa come faccio a scantarmi? E allora vuol dire che mi scando io. Rosina! Chi c'è? Apri la porta e vedi qui è. Casemo. Signor Pacino, Oscenza Sabenarica. Ti salutai, Nicola. Chi c'è? Mia figlia sedotta e abbandonata fu di un getto Gecchi Macigno e ora l'avvocato Don Peppino Coppola Rofottino 1 milione vuole per difendere questa causa ed io, signor Pacino, questi soldi non ce l'ho. Come devo fare? Non ti preoccupare, Nicola. Ce l'hai 90 lire? Sì, ce l'hai. Benissimo. Allora accatta una pallottola e ci spari. E così risparmiamo i soldi dell'avvocato. Grazie, signor Pacino, grazie. Oscenza Sabenarica, Oscenza. Cacciannaucio figliozzo. Sabenarica, Don Ciccio Pasticcio, Sabenarica. Ti salutai, Calogero. Che fu? Sape, mi patturivo a scecca e mi picchi 7 sceccaretti. Ah sì? Non ti preoccupare, ti battio io. Ma no, sape, io che mi ammazzano tutti e 7. Ecco fu! Jerry l'americano, cabana. Giabbanna è! Rosina, pigliamo ferro! E chi a sperare? No, pigliamo lì Casapuni! Sto fetoso, un mazzo! Tenetemi! Calma, che da banano c'è. E io perché sto dicendo? Perché non c'è nudo. Cicciolo così. E allora, Calogero, vammi a chiamare tutti i miei figliozzi, che stasera all'americano lo faccio mericare io. Va bene, Sabenarica, grazie, Sabenarica. Aspetta, Rosina, Che prendi 100.000 lire e dacci a Calogero per il grande disastro che ha subito. E che ci aumentaste i prezzi? Perché non lo sai che è aumentata l'IVA anche in questa magagna? Te cacalogero. Grazie, Sabenarica, Don Ciccio Pasticcio. Grazie, baciamo la mano, grazie. Ciccio. E che ti fa passare in mano? Perché non lo sai che sogno Parrino? Parrino oggi, vescovo domani e se marinesce a divento magari papa! Picciotti, ieri l'americano ci ammazzava i scecchi a Calogero per sapetetto. Questa sera l'americano deve morire. Don Ciccio. Ma chi è? Stanno suonando le campane. Don Ciccio Pasticcio. Ma che pare a cambiare questo? Spiegati meglio. Questo è un pipì. Nocca, da fuori. È un piccolo La usa vuota. Un piccolo la prima volta a destra. Un piccolo caso. Mi sta combinando un casello. Avanti, basta. Oh, andiamo. C'era l'americano me la deve pagare. Forza, armiamoci e partite. Picciotti, questa è la casa di Jerry l'americano. Con questo buio lo possiamo prendere alle spalle. Io e tu siamo noi, modo sta. Io che Picciotti, ciao di qua. E io me ne scappo da te. Forza, sparpagliamoci. Fermati. Qui è. Sono Jerry l'americano. E tu chi sei? Sono il figlioccio del padrino. Mamma mia, aiuto, Jerry l'americano. Zitto! Io ti potrei uccidere, ma siccome sono un uomo d'onore... Me ne fai girare a casa? No, ti sfido a duello. Meglio facciamo un guaccello. No, lo facciamo con le pistole? No, le pistole vanno a scoppiare. Allora lo facciamo in bianco. Meglio facciamo con sugo. Facciamo a spade. Sì, a coppe. Basta!
Senti, ricordati che io sono un pezzo da 90. Silugno 10 lire e facciamo 100. No! Ti offro la spada più lunga e facciamo il duello. Ma io non so combattere. Zitto, è facile. Metti la spada in basso e fai punto. La metti in alto e fai figura. Così. Punto. Figura. Punto. Che cosa abbiamo fatto? 2 punti e una fura. Basta! Altrimenti ti butto da balcone. Stai attento che siamo al quinto piano. Non mi interessa. Mi interessa a me che c'è a cascare. E poi su mietta robaccone ci piglia una contravenzione. E perché? Perché è vietato buttare a munnizia robaccone. Senti, ciccio pasticcio, dato che non hai il coraggio di affrontare il duello, io ti ammazzo come un cane. Però prima di ammazzarti voglio sapere il nome dei tuoi figliocci, dei 2 picciotti. Parla! Ma io non so niente. Ai! Hai sentito la forza della mia mano? Ho sentito 5 dita di violenza. Avanti, confessi di mia. Santa Maria, Madre di Dio. Basta! Ho detto parla, confessa, canta! Così l'ha visto, se non va. C'era l'americano, non ne facciamo duello. Saluto Mattoso!